ciao ehi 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 sveglia sei pronta per questa sera? ma non puoi stare così c'è un evento questa sera ehi no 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 non ti addormentare no no ho visto che non ti sei registrata all'evento si questa sera alle 22.30 ci sarò un match ufficiale però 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 voglio farti un po' di skin care se me lo prometti così verrai in live con il viso bello pulito che ne dici allora resta ferma ferma che ci penso io a te mi raccomando non dimenticarti di passare in line per vincere un bisogno del tuo supporto ti vado a pulire un po' il viso vedo che hai residui residui di trucco ok ok ti coccolo io però tu non dimenticarti di me questa sera se me lo faccio del viso se me lo faccio del viso e se me lo faccio del viso ok detergiamo il viso per bene si così sei pronta ma infatti avevo notato che tu non c'eri che mancava proprio il tuo nome nell'evento e allora ho pensato bene di venirti a trovare di passare da casa per avvisarti si si io ci sono sempre in live tutti i giorni adesso andiamo a rimuovere andiamo a rimuovere tutto l'eccesso ok ed infine maschera gel per il viso ad azioni idratate danificate ecco qua tesoro mio la spalmo un po' su tutto il viso ok si qua vicino c'è la pista di Glogart ok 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 lasciamo agire adesso lasciamo agire uno poi andiamo a rimuovere ecco qua rimuoviamo ci sono i Glogart ci sono i Glogart c'è la pista qui ok adesso adesso hai il viso bello pulito rinfrescato è perfetto ti metto solo qualche goccia di siero ok ok volevo dirti che è molto importante il supporto che tu darai a me questa sera in live per vincere il match sulla classifica e ottenere i premi di tiktok dalla live quindi se tu vorrai supportarmi mi avrebbe veramente molto piacere ok non dimenticare di me raccomando ok ok tesoro mio stai benissimo adesso è bello è bello ok io ti lascio adesso ma ci vediamo in live questa sera per l'evento match non dimenticarti